Allora come vedete abbiamo obbiaccato Solange, ecco cosa ci dice di questo Sanremo, di questa 65esima edizione del festival? Ma onestamente non mi è piaciuto tantissimo, devo dire la verità. Ecco, per la prima volta un giudizio negativo perché finora abbiamo sentito sempre cose positive, ecco perché? Ma perché le canzoni non sono così entusiasticamente belle e poi non mi è piaciuto né Arisa né l'altra perché Arisa è un po' la figlia di Sbirulino, ve la ricordate no com'era? E lì ha fatto la parte di una star, l'altra una rocchettara vestita da Udalisca, sono due grandi cantanti, l'altra ancora poi piange continuamente. Ma delle canzoni in gara cosa ne pensa? Non penso granché perché non ho trovato dei testi eccezionali, Neck si salva perché cantano da anni nello stesso modo, quindi Neck va anche bene. Le Neck le piace? Un pochino sì, comunque vincerà una donna e un gruppo, un gruppo l'ho già detto anche a TG2 e questo me società, c'è una donna e un gruppo e per concludere Carlo Conti, insomma voglio dire, il festival, invece il festival di Sanremo si dovrebbe chiamare festival toscano perché i super ospiti la maggior parte sono toscani e i cantanti anche. Quindi Carlo Conti ha fatto bene i suoi conti, io li voglio molto bene a Carlo Conti perché lo conosco da anni ed è una persona meravigliosa. No, invece io volevo dire che io scherzato, no, non è vero niente, è tutto finto quello che ho detto, no, no, ho scherzato. E quindi qual è la verità? Eh ma non c'è una verità, io ho scherzato, è tutto, scusate, è tutto finto. Senta, manda un saluto alla Sicilia. Viva Sanremo e soprattutto viva la Sicilia, io sono venuto a Corleone quest'estate, siete meravigliosi. Sfattiamo questo mito che a Corleone c'è solo mafia. Ma non è vero, non è vero, c'è la mafia è dappertutto, lì ormai è pubblicizzata come mafia, però in realtà c'è dappertutto, lì magari un pochino di più, però la gente è tanto buona e poi i disonezzi sono dappertutto. Ho mangiato un pesce spada buonissimo, ma io prima comunque scherzavo, è tutto finto, scherzavo. Vi voglio bere, viva la Sicilia, ciao.